La mamma e il fratello di Antoine Hubert stringono forte il casco del pilota francese di 22 anni, deceduto sabato durante la gara di Formula 2 sul circuito di Spa-Franco-Champ in Belgio. Anche la Ferrari, come in tutti i team, si sono presentate con la fascia al braccio in segno di lutto, osservando un minuto di silenzio. Da Lewis Hamilton a Max Verstappen a tanti altri piloti del passato e del presente, sono stati infiniti messaggi di cordoglio per Antoine Hubert. L'amico di una vita, il ferrarista Charles Leclerc, lo ha voluto ricordare con una scritta su casco e volante, riposa in pace Tonio. Quattro anni dopo Jules Bianchi, l'automobilismo sportivo francese piange un'altra vittima.